Questo è il centro storico di Piedimonte Matese, avvolto in un silenzio che diventa più potente di una voce. Voce che smuove le coscienze. Strade vuote, serrande abbassate. Paura o rispetto delle regole? Le case diventano città, dove tutto inesorabilmente si consuma. Meno abbracci, più social. Qui dove i ragazzi trascorrevano le loro serate, dove c'era un motivo in più per crescere, vivere e confrontarsi, adesso solo ombre, vuoti, silenzi. Alzando gli occhi vedo lei, la donna apparentemente sola, fissa la piazza deserta e pensierosa. Irrompe in questa notte straordinaria il suono di una musica lontana. La seguo. La vivo. Sei proprio convinto, Marcellino? Dobbiamo farlo. Non dipende da me. E da chi? Dal fatto che qui non c'è più nulla per noi. Cosa potremmo mai dargli qui? Io amo questa terra. Ci ritorneremo. Ma quando avremo la possibilità di viverla. Cara madre, parto così da questa terra che tu mi hai fatto amare più di qualsiasi cosa al mondo. L'acqua delle mille fontane, le voci dei carbonai che chiamano dalle stradine, i ricami delle nonne che con le loro mani ruvide continuano a tessere e tutta la magia di questo posto, che ho apprezzato anche quando si viveva di poche briciole. La porterò con me. A breve partorirò. Se sarà un maschio, lo chiamerò Enrico. Altrimenti, gli renderò il tuo nome. Non è un addio, la tua Anna. Madre terra, poco vissute, che da sempre suonate le mie note, ho visto maschere sui volti, strade deserte, corpi deformi. Nulla è cambiato dell'umano sterminio e del terrore in armi. Ma una cosa devo farla prima di andar via. Come una farfalla. Lascio qui un foglio bianco e alato, che di grazia venga suonato dalle mille salvifiche note di questa mia madre terra amata. Ritornerò. Figlio d'amore e del mistero di Dio, sarò prospero fulgore al di là dell'io. Da Piedimonte Matese è tutto. Lorenzo Applauso per casertasera.it.